A Roma non si discute se ama, il papa è da Roma, quante buona ferilli, aeroplanino, il corriere dello sport col cappuccino, le canzoni dei venditti, voi mancavete festeggiato, Marione è il meglio, i vip sono tutti da Roma, D'Alema è da Roma, Andragotti è da Roma, Verdone è da Roma, l'autocorde è negro, il cupolone, la magica, il cuore è di Roma, undici anni te sarebbe, o sapevi che pure il baglione è da Roma, amendo la prima termina la volta da Juve però il cuore gli batteva a Roma, che c'è frega del Cileno, il leone, il pendolino, Zampa mi ha fatto piangere, il cupolone, Verdone è da Juve però si è messa la sciarpa da Roma, Galassa è da Lazio però mette sempre grazie a Roma, ai mondiali 82 ho tifato per il Brasile de Farcao, la signora Angiallo Rosso, il principe, ne sono rivenuto a 5 sacchi a Cassetta de Tomic, al Circo Massimo eravamo 500 mila, al Circo Massimo eravamo un milione, ma è stadia, al Circo Massimo eravamo due milioni e mezzo, cerco di dice che è da Juve però è come Vertroni e ti fa pure pa' Roma, il cupolone, amo vinto uno scudetto senza il portiere, vai, amo scuscito, ma so chi è da Roma, testacce è uno spettacolo, solito un provincia e pure là ho visto un sacco di bandiere da Roma, ho comprato il verme giallo rosso pure pa' la macchina di mia moglie, me lì è laziale però di fenne a Roma, a mio figlio per comprare anno gli ho regalato la medaglietta col lupetto, il cupolone, la coppa di fiere è buona, il gordo e durone, il palazzo, se non si c'ha più sordi dei gragnotti, Tommaso è un ragazzo d'oro, noi siamo più attaccati a squadra, sette coppi da Iansevonno di scude, il cupolone, mio figlio c'ha a bandiere del Giappone quella che ha palla rossa, amo vinter il mondiale grazie a Bruno Conti, amo perso l'europeo per colpa di Ter Piero e Totti ci ha portato un finale, ma sta a scherzare, Alberto Sordi è da Roma, ha pagliato è da Roma, ha godato a vaccinare è da Roma, Anna Magnani era da Roma, Romolo era da Roma, tu ricordi quant'era di forte di testa Pruzzo, per famtotti ci vogliono du zidane, il cupolone, Luca Barbarossa è da Roma, Martufello non è vero che è burino perché è da Roma, abbonati stream sei i miei primi, me so comprare il casco da Roma, un amico mio mi ha detto non lo hai trovato, io ho risposto ho trovato, Pasquino era da Roma, Garibardi era da Roma, Anita pure, Mussolini era da Lazio, però dice che gli piace pure la Roma, il cupolone, mi so fatto in tatua a giocare a lupa, Ringa è da Roma, Maeta è da Roma, il cane mio io ho infilato la maglietta da Roma, meglio uno scudetto da lupi che cento da Agnelli, intanto che parlo, il messaggero ha detto che al circo Massimo siamo diventati 4 milioni, hai visto assunzato come batte le punizioni, e non è vero che il capello c'è la comontella, senza il come un padre, il cupolone, tutti ha detto che ce fa vincere la Champignon League, mi so comprato un altro verme giallorosso per mia moglie, poi mi so ricordato che già gli avevo regalato, così lei gli ha regalato all'amico che si batte quando io vado a vedere a Roma, Giulio Cesare era da Roma, Plastino è da Lazio, però i videocassette che fava a Roma gliele compro perché io so da Roma, il cupolone, Anzalone, la mia ragazza era da a Juve, però una volta l'ho portata all'austatia e mo' diventata da Roma, davanti al camioncino ci ho messo tutti i inserti del corriere che sono usciti dal giorno dello scudetto, dice quanti so, so venti, quanti giorni so passare dello scudetto? venti giorni, il cupolone, Renato Zara è da Roma, lo della Persezione con Berlusconi perché è da Lazio, Storace è da Roma, Tedesco vuole la curva se innamora, il giubileo giallorosso, a esse Roma praide, Lando Fiorini è da Roma, ma è sta scherzata, andiene da Roma Navi sta casola della Lando Fiorini, al circo massimo quello che era i due ha detto Udde stocche giallorosso, er cupolone, er cupolone